Monta allegro, paese di lumecore, tu che mi daste un giorno di Natale, anche se dico, povero e senza dinari, è certo che non ti posso mai scordare. Come si può scordare la montagna, lo mare, lo lago e la campagna, senza parlare di tante cose che rendono a questi vecchi paesi e che mi dici delle due grandiese, delle scuole, del campo e del museo della città che tanti turisti fa venire qua, senza parlare delle storie antiche che accompagnarono le nostre antinati e che furono di sostegno di tanti fatichi, di rinoccii vecchi anni, di tempi passati. Tanto tempo è passato nei vecchi tempi e ora quasi quasi non resta niente, ma la cosa sola non può mai cambiare e l'amore e pittia non può mai passare. Grazie a tutti.